Questa è quella che si fermò quella volta su che c'era la ragazza che faceva cosa Era questa, non era azzurra quella, non era più blu Mi sembra tanto questa qua, mi sembra No, era più blu quella C'è chi lega questi comati Però era blu, non era a fondo nero Ah, dici? Io mi ricordo che era blu Guarda che il filtro dell'aria Io mi ricordo che era blu, ci vediamo subito dopo sto C'è la stop con... C'è la stop con le frecce lui, ti ricordi? Sì, ho ragione, non è questa qua Questa è bella però Bella, bella, bella Guarda che... Questa qua ci vuole mettere Roberto, dove sta? No, i cerchi in lega Iiii Ci vuole mettere questi cerchi in lega lui Eccolo quello che avevamo fatto la tica Eccolo qua Ah, è lui, è la sua la moto Sì, è lui, guarda che è la sua la moto Ti dico che sì No E' la tua questa? Allora, la legione Ci siamo incontrati sulla tica senza altro Questa è la sua Questa è la sua